Salve, benvenuta e benvenuto al Salotto di Chiara. Dal Conservatorio Santa Cecilia di Roma, saggio di flauto traverso. Dialogo tra flauto e pianoforte. La musica va dal 1600 al 1900, dal barocco al romanticismo al periodo moderno. Musiche di Gann, compositore e direttore d'orchestra francese, Reinecke, compositore e pianista tedesco, celebre per la sonata Undine. Bach del periodo barocco, Jacques Ibert, compositore francese, noto per il concerto per flauto. Viene considerato un tradizionalista attaccato alla forma, alla concisione, alla chiarezza, unita all'eleganza dello stile. Ci ha portato nell'infinito note di malinconia, di un profondo sentimento. Olivier del 1900 è un compositore francese moderno noto per le cinq incantations, ossia i 5 incantesimi, e la cui musica parla una lingua diversa, e qui suona soltanto il flauto. Ci hanno regalato note di armonia, di leggerezza, di malinconia, ma anche di vivacità, come se il flauto abbia dato voce alla natura. Ringrazio.